musica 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 ho detto carna mamma Sbattila come volessi essere sbattuta tu la prima notte di nozze! E' buona! O non è buona? E' buona? O non è buona? E allora... Sandy Canfora! Principe, credi agli spiriti? Allora li vedrai! Avvisate Funtore! Avvisate Funtore! Ti ha visto? E' son defunto! Amleto! Padre mio! Volete parlarmi? No! Passavo per caso! Ma certo che voglio parlarti! Amleto! Com'è? E' andata la battuta di posta? A bocca! Mi hanno anche detto che non sono abbastanza femminile! Abbiamo finito! E dai! E toliti la parrucca! Prociore! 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 E' la regina! E' la regina! Prociore! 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 Ho detto cardamano! No!